Ma deve sempre l'affari vostra, che come diceva Erzando Gerolamo, chi se fa l'affari sua torna sana a casa sua. Lei ha mai partecipato a qualche concorso? Sì, alle posse telecomunicazioni, ma non l'hanno presa perché non era raccomandata. Bravo, puoi allargalo pure, così invece di uno ce ne cascano dieci. E andiamo, sì, bravo, puoi buttaci pure l'insaponata, così invece di dieci ce ne cascano cinquanta. E beh! Eh sì, fai presto te a Dio, ah un beh, la finestra che armo. Dici, vorrei vedere io al combattere la vita, che strisci, con l'odio, i pompermi, con mia madre. Ah un dico, ah un. Non sono bello, piaccio. Come si dice in Italia, ehm, vaff, vaffanculo, a te, mammata, e Socrate, oh, bravo! Ecco qua, tavolo ribaltabile, tac, sedia rotante, tac, posto per commensali che non ci sono, tac. Don Buro! Ma che fa? E sto a fare qualche sartico sta simbaticone. Uno, due, spacca gli occhi, così, ammattilo. Agli occhi, al fegato, dai che è cotto, rompe gli insetto la sala, così, round. Oh, ma perché ne fai i cazzi tua? Ho pure la prima. Ha rimbambito, hai cambiato? No, sto sempre con tua madre. E il cane dov'è? No, ancora pure del cane, gliel'ho detto, è tranquillo, l'ho fatto anche castrare. Ma signora, io il cane non ho mica paura che mi culi, eh? Ho paura che mi morda. Arrivederci. A pace? Mi raccomando, un poco poco più, eh, e un poco poco meno, eh, e allora? Uè, ma com'è che camminano? Eh, no, siccome lei viene da Giappone, allora si è vestita l'Europea e io. Ma che caccia ne frega a lei, scusi? Ma! Controbattiamo noi. Cioè? La milza e gonchio la leviamo. È un organo superfluo. Ma come un organo superfluo? Ma come? Ma il padetello si è mettendo a fare organi superflui. Ma non è da ricoverarlo, era? Il padetello, povero, si è andato con gli organi. Ha fatto anche organi superflui. A berci un chinotto, con sti termosifoni a tutta gallara, c'ho sempre una sede. Tre chinotti. Signor, io c'è piedi come tu zamboni. Sorry, mai stoppe, è un certo punto. Uomo, fermati, no, te lo devo dire, ce l'ho sulla punta dei polmoni. Io ti odio a te, hai capito? È un fatto di pelle. In senso epitermico? No, di pelle, di rottura di pelle. Ma hai rotto le pelle? Zio? Aliprando? Vaffanculo! Sonnata, amnata, che tanto per i pia tutto appunto. E poi senti, Giova, saremo puro burini. Ma beata l'ignoranza, si sta bene di mente, di cuore e di panza. Andiamo, nonnetto, che la guerra è finita. Ah, orfecci tu. E da tu nonno. Chi ho mal, se mi vado a lavare le mani, come quando ho pelato, se lavò le mani di fronte a... A nostro signore. Santa Madonna, manco le base del mestiere dei ricordi. Ma che cazzo, Arfiou? Ma avete preso per un coglione? Ma no, segre noi! Avete preso per un coglione? Ma no, segre noi! Avete preso per un coglione sotto la mano, mi fa male! Avete preso per un coglione sotto la mano, mi fa male! Avete preso per un coglione sotto la mano, mi fa male! Ma se me lo so, non mi fa male! Con l'età di rifa! 425 dollari! Ma dove cazzo siete stati? Eh! Non ce lo faccio più! Silenzio, ragazzi! Papà ci vuole dire qualche cosa! Beh, anche questo Natale ce lo siamo levato dalle valli Applauso! Basta! Grazie!